Basta il fai, ma che è Reggie quello? E c'era... Cazzito Che pupazzo, non lo so Io ancora non so cosa sia cazzito Che duo ragazzi Che duo Non crediamo così Vedo È una priorità più alta che la materia? Non è così che la sua sua origine È un sogno mio Vedere con le mie ozze Entrata Ci siamo passati a la scuola oh di nuovo and i know you mr president you and your fears still just a child aren't you a pig-headed pathetic daddy-hating child hmm and under that brattish exterior loneliness i don't deny it why would i it's brought me all this oh cool chill now that's the spirit i'm looking for we really need more people like you to give the world a shot in the arm oh c'è lo rufus ma io ancora non ho capito lui il cazzo vabbè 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 zack ma sta vecchiano non ho capito ma no è la luce sembrava sembra che c'è i capelli grigi ah ah mi mollano così no ma io la sequenza di zack non la sto capendo non la sto capendo la sequenza di zack non ho capito lo rufus ma non ho capito l'uomo non è la luce non ho capito l'uomo non ho capito l'uomo hmmm where to now? we don't have any leads and driving in circles hoping to spot a black robe is the worst idea ever when you don't know where life's leading you should get yourself a reading I'm going to write it it's true, look at the cards your lucky food is mushrooms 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 wait you mentioned something earlier about the carrel reactor did you not? you saw a weapon there, right? yeah, but I don't recall telling you well, it might interest you to know that just a wee drive from here there's another rundown reactor reactor? I don't know I don't know okay, I'm good everybody act in the car let's go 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 oh, no I don't know I don't know I don't know I don't know yeah, it might be Versi i mantelli. Basta, Yuffie. Riazione che zitta. Tom Gaga. Butta fuori, tutto fuori. A bit overgrown for the poor old buggy. We'll need to carry on on foot. Oh, I meant to say, there's a village up this way. Fancy popping in? The reactor's not going anywhere, and I bet we could all do with a wee cat nap, eh? Sure. That's... Cloud? You okay? I just... I feel like I've been here before. I don't want to be a bitch. Cazzata. Perché non vorrei di una cazzata. Ma Gungaga non era il... paese natale di... di... Zack. Oh, no! Ci attaccano E questa chi è? La conosco La dovrei conoscere Che zitt la risolve Cosa è in ciuscia L'ossiduo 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 Bello Ha ragione Attenzione ci ospita Dove vai? Eh gli occhi Non proprio Was È la mamma Ma vaffanculo Cloud Papa dog Ma pure lei? Ci fa finta di niente Non ho capito Se gli ha detto Se gli ha detto di zack O se non gli ha detto Di zack lei Cloud è un incoglionito A mamma A mamma E papà E' un incoglionito E' un incoglionito È un incoglionito Sì. Eh, si rassicura, eh, Ritta. Ma che fa il geloso? Guarda lo. Oh! Oh! Sì, c'è che c'è. cloud stai zitto no ma ci arriva a fine gioco cloud perché secondo me non ci arriva a fine gioco ha un collasso prima non conosce perché ha un incoglionito quelle inciusano un drago un colossale una weapon più che altro si sicuro lui ah ecco perché sono tranquille cioè una cosa per un'altra c'era scritta cioè la tizia nel doppiaggio ha nominato proprio le tuniche nere black coat non c'era scritto in tanto la web legatela nominato nominato oh poco sei filo poco sei filo poco sei filo in questo proprio Sefirot cioè Sefirot vi sta portando dalla weapon la stronza è che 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 ma proprio adesso devo arrivare questa che hanno gettato oh no c'è l'invasion fatemi la pistada e botte cosa è questa roboccia oh no me ne ha mandato uno grosso capolavoro di Ojo parliamone oh no Claudio si sente male eh io sta roba disaffirata ancora non ho idea di che cazzo sta dicendo non ho proprio idea di che cazzo sta dicendo mammo che hai il rompuntone oh me ne amo Scarlett me ne amo fortissimo Scarlett no mi sa che ci ha menato lei paradiso the end ah mi dando il gioco allora non l'avevo sbagliato dicevo mentre i ragazzi muoiono con l'iperraggio di Scarlett vabbè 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 eh si Snail ti prego non fa la tragica che qua già stiamo nella merda oddio oddio forse tutti insieme no eh di là hanno preso ripeto il raggio di Dio eccoci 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 sta stronza cazzo sta senti male vi prego fatevi menare Scarlett vi prego giochi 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 vabbiamo Scarlett buonanotte buonanotte Sasuke che goduria mi hanno tutta la vecchia che battaglia lunga estremante what the fuck pensavo se lo bagnava stavo già sultando ah separano il gruppo dai ma dove tutte le botte che gli ho dato non è morta questa lei e Ojo sono gli unici due che mi stanno davvero sui coglioni in una maniera allucinante che fa la pesca oh no tifa è l'esca oddio si è ripreso si è ripreso che vu lascia che la rabbia ti guidi in che senso vabbè è diventato è diventato sgravo così nel botte oh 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 fatti guidare della rabbia fatti guidare più spesso amore più spesso qui è successo andiamo bene mi sento come cloud ma così di botto si fateci vedere anche a noi però è matto è matto ma stai scherzando ma stai scherzando ma io ma io sono scioccata ma io è partita la brocca crowd oddio se maniano tifa hey tifa pinocchio e tifa sto cazzo no no ma tifa attraverso la marco un autobus è diventato io l'ho inglobato nella materia no vabbè ma che spettacolo è ma sono due ma che spettacolo ma cosa sto vedendo? cosa è successo? il weapon bus non mi dire posso muovere la visuale dove mi stanno portando? mi stanno facciando? mi stanno tirando? no non ci sto capendo un cazzo però è meraviglioso oh Nibelheim esplora i ricordi del flusso ragazzi ho i brividi c'ho i brividi ecco l'altro guarda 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 Ma come sto per morire? Ma che fordì raga Ma che fordì No raga ma non scherziamo eh E qui? Tipico posto dove giocare da bambini Cacassotto Claude Lei non si sente molto bene Claude Please I need you Numen Ancora fattutissimi i Numen Ci sono i Numen bianchi e i Numen neri Ma che vuol dire? Combattono gli uni con gli altri I Numen bianchi sono dalla parte delle Weapon Ci stanno ascoltando Ci stanno ascoltando Ecco E' la scuola del Weapon Ma che cazzo fai? Che hosta ragazzi Che brivide Che? Che cazzo fai? Tu devi riuscire ora, Tifa Tu non puoi morire Tifa Teepa! Voi tornare a noi, Teepa. Abbiamo un paio per finire. Cloud! Voi parole non possono arrivare adesso. Non! Non lo prendi anche! Non vedo nulla qua. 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 È giusto. Eh, no, la svegli hanno. Pensavo di avere stata una papilla, così, educativa. Ma che cazzo è successo? Ma che divasto? Wow. Tutto a posto. Emo? Sì, forte. Buona fortuna laggiù. Ci sono due cose diverse. Perché lei giù ha visto cose. Cazzo, che sequenza. Sì, ma non... Non so che cosa ho visto. Sì. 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 They all knew it was story to scare us out of climbing the mountain. You… believed it though. Non. At least… I had my suspicions. But I buried them. I wanted it to be true so badly. I didn't want to think that my mom was just... gone. Plus, Emilio and the others said they'd help me find her, so up the mountain we went. C'era qualche helpo che stavano, riuscendo e lasciandoci a te fuori? Non che conosco tutto quello. Tu non lo ricordi? Mi ha scato molto forte quando ho scoperto da quella piazza. Penso che mi ha messo con la mia memoria. Tutto da quel momento è un blurro. Solo conosco quello che gli altri mi ha detto. Non mi ha mai accettato a me di questionare. Cosa ti ha detto? Dicono che tu mi ha scoperto. Ma ora ho saputo, non è quello che succede. Quando i resti di loro fuori, tu eri per me. Tu resti quando ti chiede. Se non è un ero, non lo so che sia. Non è un bambuso. Cucciolo. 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 Mi spezza così. Cucciolo. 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 Edvene. Che succedere. Cucciolo. wichtig. Cucciolo. before now it's my turn no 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 ti prego ti prego non lo dovevi fare ti prego non lo dovevi fare no sto male e lui tipo che è successo fammi riprendere la spada va lumen oscuri non proprio no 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 no